Supermarket Supermercato Supermercato Building Edificio Costruzione Edificio Costruzione Bank Banca Banca Café Café Bar Snack bar Café Bar Snack bar Cinema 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 Movie theatre Cinema Sala cinematografica Gym Palestra Palestra Hospital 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 Hotel Hotel Albergo Hotel Albergo Hotel Library Biblioteca Biblioteca Museum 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 Museo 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 Post Office Ufficio Postale Ufficio Postale Restaurant Restaurant Ristorante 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 School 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 Scholars School College School School Near Monde College Theater. Teatro. Teatro. University. Università. Università. Car park. Parcheggio. Parcheggio. Park. Parco. Parcheggiare. Parco. Parcheggiare. Movie theater. Cinema. Sala cinematografica. Cinema. Sala cinematografica. To let. Lasciare che. Lasciare che. To live. Vivere. Vivere. Apartment. Appartamento. Appartamento. Flat. Piatto. Appartamento. Piano. Piatto. Appartamento. Piano. Chemists. Chimici. Farmacie. Chimici. Farmacie. Bookshop. Libreria. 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 Galleria. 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 Church. Chiesa. Chiesa City Hall Municipio Dentists Dentisti Odontoiatria Dentisti Odontoiatria Sport center Centro sportivo Centro sportivo Police station Stazione di polizia Commissariato Stazione di polizia Commissariato Pub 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 Shopping center Centro commerciale Centro commerciale Zoo Simpatico Giardino zoologico Simpatico Giardino zoologico Apartment building Condominio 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 For sale In vendita In vendita Under offer In offerta In offerta In offerta Bills Bollette Fatture Banconote Bollette Fatture Banconote Castle Castello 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 Palace Palazzo Palazzo Barbers Barbers Barbieri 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 Butchers Macellai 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 Grande Grande Magazzino Grande Magazzino Gas station Stazione di servizio Benzina Distributore Stazione di servizio Benzina Distributore Hairdressers Parrucchieri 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 Market Mercato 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 Car Wash Autolavaggio Autolavaggio Apartment Condominio Condominio Nightclub Locale Notturno Discoteca Locale Notturno Discoteca Barbershop Barbiere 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 Cathedral Cathedral Cattedrale Duomo Cattedrale Duomo Garage Box Box Auto Autorimessa Box Auto Autorimessa Office Block Blocco Uffici Complesso Di Uffici Blocco Uffici Complesso Di Uffici Petrol Station Stazione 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 di Servizio Stazione di Rifornimento Stazione Stazione di Servizio Skyscraper Grattacielo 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 Town Hall Municipio Meri Municipio Meri Vets Veterinari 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 Playground Terreno di gioco Cortile Parco giochi Terreno di gioco Cortile Parco giochi Stadium Stadio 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 Town Square Piazza La piazza cittadina Piazza La piazza cittadina Disco Disco Discoteca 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 How much is a first class stamp? Quanto costa un francobollo di prima classe? Quanto costa un francobollo di prima classe? Capcom Potrei avere un francobollo di seconda classe, per favore? Potrei avere un francobollo di seconda classe, per favore? I'd like an envelope, please. Vorrei una busta, per favore. I'd like to send this to Colombia. Vorrei inviare questo in Colombia. Quanto costerà inviare questa lettera in Cina? Can you put it on the scales, please? Puoi metterlo sulla bilancia, per favore? I'd like to send this letter by special delivery. Vorrei spedire questa lettera con spedizione speciale. Vorrei spedire questa lettera con spedizione speciale. Where's the nearest post box? Dov'è la cassetta delle lettere più vicina? Dov'è la cassetta delle lettere più vicina? I've come to collect a parcel. Sono venuto a ritirare un pacco. Sono venuto a ritirare un pacco. I'd like to pay this bill. I'd like to send some money to Argentina. Vorrei inviare del denaro in Argentina. Vorrei inviare del denaro in Argentina. Letter Lettera Lettera Envelope Busta Busta Stamp Timbro Francobollo Timbrare Timbro Francobollo Timbrare I'd like a haircut, please. Vorrei un taglio di capelli, per favore. Vorrei un taglio di capelli, per favore. Do I need a book? Devo prenotare? Devo prenotare? Are you able to see me now? Sei in grado di vedermi ora? Riesci a vedermi ora? Sei in grado di vedermi ora? Riesci a vedermi ora? Would you like me to wash it? Vuoi che lo lavi? Vuoi che lo lavi? What would you like? Cosa vorresti? Cosa ti piacerebbe? Cosa vorresti? Cosa ti piacerebbe? Come vorresti che lo tagliassi? Come vuole che la tagli? Come vorresti che lo tagliassi? Come vuole che la tagli? I'll leave it to you. Lo lascio a te. Lascio a voi la parola. Lo lascio a te. Lascio a voi la parola. I'd like a new style. Vorrei un nuovo stile. Just a trim, please. Soltanto una spuntatina, per favore. Solo un taglio, per favore. Soltanto una spuntatina, per favore. Solo un taglio, per favore. Per favore. Quanto corto lo vorresti? Quanto breve ti piacerebbe? Quanto lo vuole corto? Quanto corto lo vorresti? Quanto breve ti piacerebbe? Quanto lo vuole corto? Not too short. Non troppo corto. Non troppo breve. Non troppo corto. Non troppo breve. Grade 3. Grado 3. Grado 3. Completamente rasato. Completamente rasato. Completamente rasato. Do you have a parting? Square at the back, please. Quadrato sul retro, per favore. Quadrato sul retro, per favore. Tapered at the back, please. Affusolato sul retro, per favore. Affusolato sul retro, per favore. What color would you like? Che colore ti piacerebbe? Che colore vorresti? Quale colore preferisce? Che colore ti piacerebbe? Che colore vorresti? Quale colore preferisce? Would you like it blow-dried? Lo vorresti asciugato? Volete che sia asciugato? Lo vorresti asciugato? Volete che sia asciugato? Could you trim my beard, please? Potresti tagliarmi la barba, per favore? Potresti tagliarmi la barba, per favore? Could you trim my mustache, please? Potresti tagliarmi i baffi, per favore? Would you like anything on it? Vorresti qualcosa su di esso? Ti piacerebbe qualcosa su di esso? Vorresti qualcosa su di esso? Ti piacerebbe qualcosa su di esso? A little wax Un po' di cera Un po' di cera Some hairspray Un po' di lacca per capelli Un po' di lacca per capelli How much do I owe you? Quanto le devo? barber barbiere hairdresser haircut taglio di capelli pettinatura taglio di capelli taglio pettinatura I'm looking for a flat. Sto cercando un appartamento I only need a one bedroom flat. Mi serve solo un appartamento con una camera da letto. Mi serve solo un appartamento con una camera da letto. Are you looking to buy or to rent? Stai cercando di acquistare o di affittare? Stai cercando di acquistare o di affittare? Which area are you thinking of? A quale zona stai pensando? A quale zona stai pensando? Something not too far from the city center. Qualcosa non troppo lontano dal centro della città. Qualcosa non troppo lontano dal centro della città. What's your budget? Quale è il tuo budget? What price range are you thinking of? A che fascia di prezzo stai pensando? A che fascia di prezzo stai pensando? How many bedrooms do you want? Quante camere vuoi? It's got two bedrooms, a kitchen, a living room, and a bathroom. Ha due camere da letto, una cucina, un soggiorno e un bagno. Are you looking for furnished or unfurnished accommodation? Stai cercando un alloggio ammobiliato o meno? Do you want a modern or an old property? Vuoi una proprietà moderna o antica? Vuoi un immobile moderno o antico? Do you want a garden? Vuoi un giardino? Volete un giardino? Vuoi un giardino? Volete un giardino? Are you a cash buyer or will you need a mortgage? Sei un acquirente in contanti o avrai bisogno di un mutuo? Sei un acquirente in contanti o avrai bisogno di un mutuo? How much is the rent? Quanto costa l'affitto? What's the asking price? Qual è il prezzo richiesto? Is the price negotiable? Il prezzo è trattabile? Il prezzo è negoziabile? Are there any parks nearby? Ci sono parchi nelle vicinanze? Ci sono parchi nelle vicinanze? Quanto dista dalla stazione più vicina? Quanto dista dalla stazione più vicina? Quali sono le modalità di parcheggio? Quali sono le modalità di parcheggio? It's on the second floor. È al secondo piano. Are pets allowed? Sono ammessi animali domestici? Sono ammessi animali domestici? I'd like to have a look at this property. Vorrei dare un'occhiata a questa proprietà? Vorrei dare un'occhiata a questa proprietà? When would you be available to view the property? Quando saresti disponibile per visionare la proprietà? C'è un deposito di un mese di affitto. C'è un deposito di un mese di affitto. It's not what I'm looking for. Non è quello che sto cercando. Non è quello che sto cercando. I'd like to make an offer. Vorrei fare un'offerta. Vorrei fare un'offerta. Sold. Venduto. Vendere. Essere in vendita. Venduto. Vendere. Essere in vendita. To rent. Vendere. Noleggiare. In affitto. Noleggiare. In affitto. To move out. To out. Uscire. Shocire. Noleggiare. In affitto. Usccire. Dovono. Quartiere. Vicinanze. Pocket money. Paghetta. Soldi in tasca. Accommodations. Sistemazioni. Alloggi. Accommodation. Sistemazioni. Alloggi. Accommodation. Rent. Affitto. Cottage. Villetta. Cottage. Villetta. Cottage. Farmhouse. Agriturismo. Casa colonica. Agriturismo. Casa colonica. Bakery. Forno. Panetteria. Panificio. Forno. Panetteria. Panificio. Charity shop. Negozio di beneficenza. Negozio di beneficenza. Farmacy. Farmacia. Farmacia. Clothes shop. Negozio di abbigliamento. Negozio di vestiti. Negozio di abbigliamento. Negozio di vestiti. Agenti immobiliari. Agenti immobiliari. Agenti immobiliari. Gift shop. Negozio di regali. Negozio di articoli da regalo. Negozio di souvenir. Negozio di regali. Negozio di articoli da regalo. Negozio di souvenir. Greengrocers. Fruttivendoli. Fruttivendoli. News agents. Giornalai. Edicole. Giornalai. Edicole. Retirement home. Casa di riposo. Casa di riposo. Tailors. Sarti. Sarti. Drugstore. Farmacia. Farmacia. Farmers market. Mercato degli agricoltori. Mercato contadino. Mercato agricolo. Mercato degli agricoltori. Mercato contadino. Mercato agricolo. Structure. Struttura. Costruzione. Struttura. Costruzione. Internet café. Internet café. Internet café. Bar Barra Barra Blocco of flats Condominio Blocco di appartamenti Condominio Blocco di appartamenti Country house Casa di campagna Concert hall Sala concerti Fire station Caserma dei pompieri Stazione dei pompieri Caserma dei pompieri Stazione dei pompieri Leisure center Centro ricreativo Centro sportivo Centro ricreativo Centro sportivo Mosque Moschea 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 Skate park Skate park Skate park Skate park Funeral home Pompe funebri Onoranze funebri Pompe funebri Onoranze funebri Tomb Tomba Tomba Courthouse Tribunale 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 Facility Facilità Impianto Struttura Facilità Impianto Struttura Struttura To move in Trasferirsi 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 Residente Specializzando Risiedono Residente Specializzando Risiedono Housing Alloggiamento Alloggio Abitazione Alloggiamento Alloggio Abitazione Abitazione House Casa Camera Sala Casa Camera Sala Villa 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 Caravan Roulotte Roulotte Carovana Roulotte Carovana Hut Capanna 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 Beauty Salon Salone di bellezza Istituto di bellezza Istituto di bellezza Salone di bellezza Istituto di bellezza DIY store Negozio di bricolage Negozio fai da te Negozio di bricolage Negozio fai da te Care home Casa di cura Assistenza domiciliare Casa di cura Assistenza domiciliare Dress shop Negozio di abbigliamento Negozio di vestiti Negozio di abbigliamento Negozio di vestiti Negozio di vestiti Dry cleaners Lavanderia secco Tintoria Lavanderia secco Tintoria Arena Arena Stadio Arena Stadio Florists Florists Floristi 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 Garden center Garden center Centro giardinaggio General store Negozio generale Emporio Negozio generale Emporio Hardware shop Negozio di ferramenta Negozio di ferramenta Negozio di ferramenta Calzoleria Negozio di scarpe Calzoleria Stationers Cartolerie Cartolerie Brewery Birreria Brasserie Birreria Brasserie Tattoo Parlor Negozio di tatuaggi Negozio di tatuaggi Toy Shop Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Auction House Casa d'Aste Casa d'Aste Tower Block Palazzone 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 Bowling Alley Bowling Sala da Bowling Bowling Sala da Bowling Bowling Sala da Bowling Cemetery Cemetery Cimitero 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 Marketplace Marketplace Graveyard Graveyard Cimitero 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 Nursing Home Cimitero Casa di Cura Casa di Cura Casa di Riposo Casa di Cura Casa di Cura Casa di Riposo Casino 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 Landlord Proprietario Locatore Padrone di Casa Proprietario Locatore Padrone di Casa Tenant Inquilino Inquilino Lease Locazione Contratto di locazione Affittare Locazione Contratto di locazione Affittare To evict Sfrattare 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 Housemate Coinquilino Coinquilino Bankrupt Bankrupty Fallimento Bancarotta Fallimento Bancarotta Bancarotta Repayment Rimborso Ammortamento Restituzione Rimborso Ammortamento Restituzione Restituzione Cashback Rimborso Accredito Rimborso Accredito Rimborso Accredito Villetta Villetta Bifamiliare Detached House Bungalow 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 Mansion Dimora Residenza Palazzo Palazzo Dimora Residenza Palazzo Manor Manero Feudo Manero Feudo Manero Feudo Igloo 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 Fishmongers Pescherie Pescivendoli Pescherie Pescivendoli Laundrette Lavanderia Lavanderia a gettoni Lavanderia Lavanderia a gettoni Off license Licenza scaduta Fuori licenza Licenza scaduta Fuori licenza Liquor store Negozio di liquori Negozio di liquori Showroom Vendita Autosalone Vendita Autosalone Refinery Raffineria Raffineria Bedding shop Negozio di scommesse Negozio di scommesse Negozio di scommesse Tobacconist Tabaccaio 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 Tabacchi Sinagog Senagog Sinagoga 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 Auditorium Auditorium Sala Auditorium Sala Hospice Hospizio Hospizio Planetarium Planetario Planetario Residency Residenza Internato Residenza Internato Sublease Sublocazione Leaseholder Locatario Locatario Eviction Sfratto Sfratto Arrears Arretrati Mora Arretrati Mora Down payment Acconto Caparra Acconto Caparra To insure Assicurare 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 Sublet Subaffitto Subaffitto Lodger Lodger Inquilino Pensionante Inquilino Pensionante Squatter Abusivo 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 To defund Rimborsare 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 Treasurer Tesoriere Tesoriere Camarlingo Economo Tesoriere Camarlingo Economo Collateral Collaterale Garanzia Collaterale Garanzia Contingency Contingenza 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 Terraced house Casa a schiera Villetta a schiera Casa a schiera Villetta a schiera Yurt Yurta Paese Yurta Yurta Paese Yurta S Yurta Yurta S Yurta Calle G O Yurta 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 Sam Yurta Yurta ya Yurta Yurta Yurta